Hello everybody! Hello everybody! Eccoci qua! Buonasera! Siamo felici di parla! Siamo più che di cominciare! Here we are! Eccoci qua! Buonasera a tutti! Che dire? Un altro mondo sbarca a Toronto! Sbarca in Canada! We're making this attempt to speak in English in your honor and I hope you do understand us! L'inquadratura tienderà più giù mi stai dando solo questa! Cominciamo! Siamo... che dire? Siamo... Felici, onorati... Entusiasti! More than happy! More than excited! We are just... Ecstatic! Ecstatic! Siamo felicissimi! Siamo più che felici del fatto che un altro mondo a distanza di anni continua a viaggiare per il mondo e arriva a Toronto in Canada! Thank you Altro Italia for giving us the chance to travel above the ocean Yeah! And to bring un altro mondo with you in Toronto in Canada which is a dream for us! E' un paese che noi amiamo particolarmente e abbiamo molti amici che vivono a Toronto e speriamo che stasera se non lì tra le 600 persone che cremiranno quella sala me lo auguro perché se poi mi dite che invece la sala era mezza vuota non penso di potermi venire da questa brutta figura non accadrà questo non accadrà mai per cui... Esatto! e... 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 Grazie.